Eccoci nuovamente in studio con il nostro approfondimento sulla sanità e sulla salute. In studio ci hanno raggiunto Giuseppe Canova, direttore UOC Neurochirurgia Ospedale Cafoncello. Intanto buongiorno. E Roberto Zanatta, responsabile chirurgia spinale UOC Neurochirurgia Ospedale Cafoncello. Sempre. Buongiorno a tutti. Si parlerà, l'abbiamo detto prima, di hobby e sport e eventuali vari traumatismi. Ma la prima domanda che io farei è quella: quali sport che maggiormente possono provocare traumi spinali, cranici? Sono prevalentemente gli sport a contatto e gli sport ad alta cinetica di movimento, quindi nella nostra realtà veneta sicuramente abbiamo il rugby, abbiamo l'hockey, gli sport invernali, quindi la discesa, gli sport alpini, il ciclismo, il football, il calcio. Sono tutti sport che incidono significativamente sull'incidenza dei traumi cranici e spinali. Nel mio caso, gli sport che ho citato sono prevalentemente cranici. Gli spinali hanno alcune altre tipologie, delle quali parlerà sicuramente il mio collega, ma che comunque incidono non poco sull'attività quotidiana. Ecco, ovviamente questo parliamo di traumi cranici, ma anche i traumi spinali hanno degli sport che sono maggiormente, possiamo dire, pericolosi, anche se non... Certo, insomma... sì, facciamo una piccola premessa. Lei sa che nel 2024 la Regione Veneto è stata dichiarata Regione Sportiva d'Europa e a fronte di una popolazione nazionale di tesserati, parlo da ex atleta, di tesserati di 5 milioni di atleti in Italia, il Veneto ne ha 500.000, è la seconda regione italiana. Treviso ha 100.000 tesserati fra la popolazione ed è la prima provincia di Veneta. Oltre a questo bisogna tener conto che il Veneto ha una conformazione geografica particolare, dove c'è presente la montagna, il mare, il lago e tutto quant'altro, che permette, dà la possibilità di sviluppare qualsiasi tipo di sport. La patologia è da trauma sportivo spinale, quindi è legata più che altro a... può essere legata a sport che possono essere da contatto, ad esempio nel rugby o nella lotta, ma anche a sport che per esempio sono ad alta cinetica, per esempio il parapendio è una delle cose più frequenti che succedono qua vicino, c'è il Monte Grappa che raccoglie addirittura atleti dall'estero, soprattutto polacchi, e sport che usano attrezzature. L'attrezzatura, ad esempio, come nella ginnastica, l'ultimo esempio è quello dell'atleta che è caduto dagli anelli all'Universiadi, e soprattutto la ginnastica artistica. La ginnastica artistica perché ha delle microlesioni continue da flessione della spina dorsale. Che tra l'altro coinvolge anche tantissimi giovanissimi giovanissimi su questo. Però, detto questo, stranamente e paradossalmente, le più frequenti lesioni spinali si hanno nel ciclismo, forse perché è uno sport che è praticato da un'ampia parte della popolazione. Tenga conto che, a parte gli atleti professionisti, nel Veneto il 45% della popolazione fa uno sport, e soprattutto il ciclismo. Poi con lo sviluppo della mountain bike, del downhill e di altre specialità è aumentata notevolmente la traumatologia legata a questo sport. Ecco, fra l'altro, allora intanto volevo dire ai telespettatori che se volete fare delle domande, lo vedete, il numero è in sovraimpressione, potete chiamare, ovviamente inerente a questo tema. È cresciuto anche, quindi è aumentato anche il numero quindi di persone che si rivolgono a voi per traumi di questo genere, soprattutto negli ultimi anni? Sì, allora c'è sicuramente stata una forte attenzione, maggiore attenzione rispetto al passato, soprattutto nell'ambito, io in questo momento parlo dei traumi cranici, nell'ambito dei traumi cranici minori. Faccio una piccola premessa: il trauma cranico si divide in minore, moderato, grave. Ovviamente i moderati e gravi sono i traumi che vanno
direttamente in pronto soccorso e quindi più delle volte vengono ricoverati, mentre invece i traumi cranici minori sono quei traumi cranici per i quali spesso non ci sono delle sintomatologie correlate al trauma e quindi quelli che vengono etichettati come traumi leggeri, banali, di poco significato e che invece purtroppo si è dimostrato possono dare degli effetti collaterali a distanza molto molto gravi. Alcune patologie neurodegenerative, alcune forme di demenza, l'Alzheimer, il Parkinson, possono essere correlate a una sequela di traumi minori misconosciuti negli anni, nel tempo. Quindi per capire, piccoli traumi cranici, possiamo chiamarli piccoli anche se poi magari non controllati, non monitorati, possono provocare... Allora, tutti i traumi, o meglio, bisogna fare una distinzione. Il trauma cranico inteso come la classica botta in testa certo, è una cosa. Certo. In realtà il trauma encefalico, cioè quello che dà la sintomatologia, il trauma del cervello, non necessariamente è legato a un trauma diretto. L'improvvisa accelerazione e decelerazione della testa può determinare uno spostamento cerebrale all'interno della scatola cranica che può essere responsabile di microlesioni del cervello. Queste microlesioni si possono riparare spontaneamente, ma questo richiede dei tempi. Certo. Per cui molto spesso, quando soprattutto i ragazzini, i bambini prendono una botta in testa più o meno importante, apparentemente non hanno grossi disturbi, magari per un attimo sono un po' così disorientati, però poi riprendono subito a giocare, a muoversi, a fare sport. In realtà si è visto che il trauma comunque ha lasciato dei danni e questi danni possono ripararsi solo se il cervello da quel momento in poi viene tenuto a riposo. Questo non succede quasi mai. Quello che si è visto come rischio di danno persistente è il trauma ripetuto, cioè un trauma successivo a un primo trauma crea dei danni che non sono più riparabili. Quindi ci vuole molta attenzione proprio nel seguire dei protocolli di controllo del traumatizzato, del bambino, del ragazzo, anche dell'adulto, anche del grande professionista, proprio per evitare che ci possano essere traumi successivi che possono aggravare la sintomatologia e i danni. L'importante è quindi non sottovalutare mai. Assolutamente. Noi torniamo a parlare anche di sport invernali perché insomma siamo ormai alle porte con le Olimpiadi Milano Cortina, manca davvero poco, conto alla rovescia, sarà davvero un momento importantissimo a livello non nazionale ma internazionale, ma sarà un momento difficile questo per voi perché ovviamente, come stavamo dicendo prima, sono tutti sport che possono, speriamo di no, ma possono provocare dei traumi importanti cranici o anche della colonna vertebrale. Certo. Sì, diciamo che lo sport su neve non è quello che causa non è la più frequente causa di traumi spinali. C'è anche una distinzione che si può fare, per esempio chi fa snowboard o chi fa sci da discesa ha un tipo di trauma diverso perché lo snowboard è portato a spostare il baricentro posteriormente e quindi cadere sul sedere, tra virgolette. Invece chi fa la discesa è portato a cadere in avanti, quindi è più un trauma nella discesa facciale, cranico e al limite massimo cervicale, mentre nello snowboard è un trauma che riguarda le ultime vertebre lombari. Sì, sono traumi che possono essere anche gravi perché se la caduta è su neve fresca o su neve ghiacciata, ovviamente l'impatto che si ha su tutta la colonna è decisamente diverso. Tutti gli ospedali saranno insomma tutti allertati, sì. Allertati, speriamo di no assolutamente, però ovviamente insomma, ci sono comunque sport come insomma, la discesa, come sport che possono insomma ripeto, possono provocare questo tipo di incidenti. Uno degli sport molto attenzionati per esempio è l'hockey.
tanto che alcuni paesi, in particolare i paesi di lingua tedesca, ma anche la Svizzera, hanno adottato dei caschetti con dei sensori all'interno. E quando questo sensore rileva un livello di scuotimento della testa che supera certi livelli, l'atleta viene tolto dal campo e deve restare sotto controllo per alcuni minuti per verificare che questi scuotimenti non abbiano determinato delle alterazioni funzionali. Per questo perché si è visto perché proprio... si è superato il livello soglia di rischio per danni che possono essere danni rilevanti. Questo accade soprattutto negli sport, lo diciamo, insomma, di professionisti, ecco. Certo. Anche se negli sport comunque minori questo può accadere lo stesso, ecco. Sì, purtroppo il problema grosso è perché effettivamente nello sport professionistico c'è molta attenzione, per tanti motivi anche economici ovviamente. E invece nella fase di sviluppo dell'atleta, dall'infanzia all'adolescenza, eccetera, questi sistemi di controllo non ci sono e paradossalmente avrebbero maggiormente bisogno di esserci, perché il cervello del bambino o dell'adolescente non è ancora completamente sviluppato e quindi i danni che si creano in un cervello non completamente sviluppato possono essere più gravi di quelli di un adulto. Noi abbiamo parlato di traumi cranici, però che tipo di lesioni può interessare la colonna vertebrale? Allora guardi, se noi prendiamo come esempio se prendiamo la colonna vertebrale e le diamo l'esempio che sia come un contenitore, sì. Questo contenitore è formato da 33 vertebre, 33 vediamo, più 5 sacrali e 3 coccigee sono fuse, quindi comunque in totale sono 33 vertebre. La funzione della colonna vertebrale è quella, sì, quella di stare a sostegno, ma di proteggere qualcosa di nobile che è al suo interno, che è il midollo spinale. Quindi tutte le lesioni che possono ledere il contenitore, no? Cioè la vertebra, possono anche essere di conseguenza lesive sul contenuto. E ledere un contenuto così nobile può essere una lesione grave a seconda del livello dove c'è la lesione. Più alto è il livello, cioè più la lesione è vicino alla testa, cioè alla giunzione collo-testa, e più grave è la lesione, cioè si passa dalla tetraplegia alla diplegia, alla diparesia, alla paraplegia. Più alta è ancora la lesione, può succedere che si intervengano anche difficoltà nella respirazione, difficoltà cardiovascolari. Un esempio era il famoso, come si chiama, Superman Christopher Reeve, che è caduto da cavallo e ha leso la prima o la seconda vertebra cervicale e doveva respirare con l'aiuto di un meccanico. Quindi la lesione è più grave se è più alta la lesione è più grave. Ovviamente ci sono anche casi in cui non ci sono lesioni del midollo, quindi solo fratture oppure lesioni ligamentose, insomma quelle possiamo discuterne. Quindi ci sono criticità nelle lesioni che sono... La criticità proprio della lesione del trauma spinale è quella della lesione midollare, cioè, assolutamente. In questo caso il timing è fondamentale. Insomma. È ovvio che ci sono lesioni che ad esempio possono interessare solo la parte ossea, quindi si passa dalle fratture alla parte ligamentosa, sono le lussazioni, cioè una lussazione cos'è? È un alterato rapporto fra le articolazioni della vertebra. La lussazione può portare a un danno vertebrale midollare oppure anche a nessun danno, solo osseo, quindi non avere nessun sintomo di fatto. Poi ci sono lesioni che interessano anche altre strutture della vertebra, ma che non hanno evidenza clinica perché sono misconosciute. Ecco, noi parliamo sempre insomma, di sport, ovviamente importante per la vita delle persone, però vanno tenute presenti insomma, delle cose che a volte uno non tiene conto, magari in alcuni sport magari c'è anche forse poca attenzione, non parlo di professionisti, ma forse negli sport magari meno... Allora, ci sono dei segnali, scusate, ci sono dei segnali che devono indurre una maggiore attenzione.
Se dopo un trauma il bambino è un po' più rallentato, un po' più svogliato, subito dopo il trauma sembra un attimo confuso, anche se poi si riprende subito. Se dopo alcuni giorni da un trauma si lamenta di mal di testa oppure di un po' di sonnolenza, un bambino molto vivace sembra particolarmente tranquillo, queste sono tutte espressioni di un danno cerebrale che c'è stato e che si può sicuramente riparare, ma che richiede un percorso particolare. Ci sono dei protocolli proprio di controllo di questi traumi che sono a gradini, sono 7 gradini che devono essere attraversati per essere sicuri che i danni si siano consolidati, siano riparati. E dal trauma ci vuole una certa fase di riposo, l'astensione assoluta dall'uso di schermi, quindi a luce blu, cellulare, monitor, computer, perché si è visto che la luce blu è molto irritante, cioè molto stimolante per l'attività cerebrale. Il cervello va tenuto a riposo. Un'attività sportiva, ma anche il gioco vivace, diciamo, deve essere consentito in un momento successivo, quindi prima uno può riprendere a fare una vita normale, magari le corsette, queste cose qua. Se poi con la corsetta non ha disturbi può passare all'allenamento ma non all'attività agonistica. Il ritorno all'attività agonistica è l'ultimo gradino, che può richiedere un numero di giorni che può essere variabile, dai 2-3 giorni, 4 giorni anche ai mesi a volte. Ci sono degli professionisti dello sport che per traumi apparentemente banali poi sono stati fuori dall'attività per oltre un anno, proprio per la persistenza di sintomi che impedivano di avere una performance adeguata. Ecco, la cosa che mi fa più pensare è che ovviamente c'è una telefonata, quindi adesso glielo dico fra 2 minuti. Buongiorno. Sì, buongiorno a voi, Carla Padova, e grazie per l'opportunità. Spero di essere in tema. Approfittare del professore neurochirurgo per chiederle una cosa. Mi scusi, non abbiamo sentito il suo nome. Carla Padova. Carla, da Padova. Carla, buongiorno. Sì. Dica pure. Buongiorno a voi, grazie mille. Allora, volevo appunto fare una domanda al professore che è neurochirurgo, Sì. sperando di essere in tema. Problemi alla colonna vertebrale, persona settantenne con artrosi, scoliosi e alcune vertebre schiacciate, dei quali 2 sono sovrapposte. Voi, cioè, gli hanno proposto le cellule staminali. Il professore le fa e le ritiene una cosa opportuna o no? No, non c'è nessuna evidenza che le cellule staminali possano avere un effetto rigeneratore delle fibre del midollo spinale, a maggior ragione se poi si parla di legamenti, di strutture discali. Le patologie degenerative della colonna vertebrale sono patologie molto complesse. Adesso parlarne qui siamo un po' fuori tema, ma meritano una valutazione un po' più articolata. Ma perché tanti illustri, tra virgolette, insomma, colleghi, viene usato molto questo metodo? Purtroppo non la sentiamo benissimo. Io spero che insomma la risposta... Adesso mi sente meglio, mi sono spostata. Sì, dica pure. Come mai viene così tanto usato questo metodo anche da illustri colleghi, insomma? Rispondi tu. Facciamo rispondere, poi chiudiamo perché non è proprio il tema di questo. In quali casi allora può essere utile queste cellule staminali? In quali casi, sempre naturalmente dell'osso, possono essere utili? Magari poi chiudiamo magari questo argomento con... Non abbiamo effettivamente evidenze cliniche che le cellule staminali possano rigenerare i tessuti danneggiati, almeno sull'osso, sulla cartilagine e diciamo, la parte che contiene il disco. Certo. Noi abbiamo provato effettivamente ad usare alcune centrifugati del proprio sangue, certo, per poi essere iniettati nel disco, ma
sinceramente non abbiamo ancora visto dei risultati ottimali, però entriamo proprio in un campo completamente diverso da quello che è la traumatologia. Esatto, e poi fra l'altro sono, insomma, da caso a caso sono argomenti, insomma, che vanno ponderati diversamente in un'altra sede. Quindi noi torniamo a parlare di sport. Sì, ecco, l'ultima cosa, se vengono pubblicizzati così tanto, come la signora dice, è una questione prettamente economica. Ecco, e con questo, insomma, penso che il dottor Canova sia stato chiaro. Torniamo negli sport. La cosa che mi faceva pensare è: ci sono sport che lei consiglierebbe maggiormente per determinate persone, oppure l'importante è solo prestare l'attenzione? Allora, tutti gli sport possono essere fatti, paradossalmente gli sport di squadra sicuramente, soprattutto per la crescita di un giovane, sono estremamente formativi. Il rugby, per quello che mi riguarda, per esperienza personale, sicuramente lo è, pur essendo uno sport sicuramente anche molto d'impatto. L'unica cosa è avere le giuste attenzioni. Quello che un po' manca è la formazione, quindi la consapevolezza di quello a cui si va incontro e di quello che si può fare, si deve fare in determinate condizioni. Purtroppo a volte incide anche la negazione, cioè l'atleta, ma anche il bambino che gioca, che fa uno sport, se subisce un trauma apparentemente magari non così rilevante, vuole subito tornare a giocare, a fare sport. Ci vuole qualcuno che lo regoli, che gli spieghi, gli insegni le attenzioni necessarie per evitare di subire dei danni che poi potrebbero essere danni importanti. Molto importanti. Vedo che c'è la pubblicità, ci fermiamo pochi istanti, poi torniamo nuovamente qua in studio. Rieccoci nuovamente in studio per parlare di sport e traumatismi. Stavamo parlando anche di lesioni neurologiche. Si possono avere anche in assenza di frattura, dottor Zanatta? Assolutamente sì. Per esempio nelle lesioni legamentose, come dicevo prima, si ha un'alterazione della dinamica articolare. Questa, anche in assenza di frattura, può portare a una lesione del midollo o del nervo, oppure anche la presenza di un ematoma all'interno del canale vertebrale, cioè dello spazio che è circondato dalla vertebra. All'interno c'è un canale dove c'è il midollo. Un ematoma che comprime questa parte qui può causare un danno. Ci possono essere anche lesioni croniche nel tempo, ad esempio traumi continui o un grosso trauma che non ha portato lesioni neurologiche. A lungo andare può portare a una dilatazione del canale all'interno del midollo, si chiama canale centrale. Questa dilatazione si chiama siringomielia, che con il tempo può dare un disturbo sia sensitivo che motorio della motilità. Ecco, prima abbiamo parlato di che cosa fare in caso di sospetto di traumi, magari minori, traumi cranici. Cosa bisogna fare invece in caso di sospetto di una lesione alla colonna? Beh, intanto la prima cosa è capire se l'atleta è cosciente o non cosciente. Se è incosciente, tra virgolette, è ammesso anche fare qualsiasi manovra per salvare la vita. Certo. Cioè manovre di rianimazione, muovere qualsiasi altro, cioè per salvare la vita è possibile tutto. Se il paziente è cosciente bisogna capire se muove un arto, non muove gli arti, se ha la sensibilità. Ecco, comunque in ogni caso la regola principale sarebbe quella, virgolette perché adesso pare di no, sarebbe quella di non toccare l'atleta, lasciarlo immobile e chiamare subito il 118. Questa è la regola fondamentale. Poi capire se effettivamente muove un arto o gli arti inferiori o superiori, se ha nausea, vomito, cosa, spetta poi ai tecnici del In quei soccorso. casi poi si interviene chirurgicamente? Allora, dunque, vediamo. Questo lo chiederò anche a lei dopo. I traumi spinali, diciamo che sono quelli importanti, sono il 19% della traumatologia spinale, e di questo 19% circa il 9% chirurgico, quindi una discreta fetta di traumatologia. Si interviene quando
c'è la possibilità, o c'è già, di un danno del midollo quando la stabilità della colonna non è tale da permettere poi di mantenere una stazione eretta o diciamo una stabilità. Da questo punto anche a livello chirurgico si sono fatti passi da gigante in questo settore. Assolutamente, insomma, rispetto a 20-30 anni Certo. fa, quando abbiamo iniziato, anche di più, 40 ormai. Sì, i passi da giganti sono stati fatti perché abbiamo attrezzature completamente diverse a nostro favore, cioè il monitoraggio elettrofisiologico, dalla neuronavigazione alla possibilità di utilizzare attrezzature, sistemi di stabilizzazione che vanno ben oltre la semplice, si chiama artrodesi, cioè quello Certo. del blocco dell'articolazione. Sono tutte cose che ci vengono in aiuto sicuramente. Ecco, sono i due traumi che in realtà spaventano maggiormente, il trauma cranico e il trauma vertebrale, ovviamente, perché sono i due traumi che poi possono provocare lesioni anche molto gravi. Certo. Ecco, da un punto di vista chirurgico, quando si interviene su un trauma cranico? Allora, si interviene quando ci sono fratture della teca cranica che sono irregolari, quindi i frammenti ossei tendono ad affossare all'interno della teca cranica, e quindi questa è una ricostruzione prevalentemente estetica, anche se comunque anche funzionale. Oppure si interviene quando ci sono dei danni encefalici, dei danni cerebrali legati alle botte che il cervello ha subito, oppure quando si formano degli ematomi che possono essere fra il cervello e l'osso, si chiamano ematomi extradurali, oppure fra quella membrana che separa il cervello dall'osso, che si chiama meninge, e il cervello, si chiamano ematomi sottodurali, e sono ematomi che si manifestano molto rapidamente dopo il trauma, in particolare il sottodurale. L'extradurale può essere un po' più subdolo, perché a volte apparentemente sembra non esserci niente, una primissima attacco non dà nessuna rilevanza. A distanza di qualche ora il paziente si assopisce, comincia ad avere qualche disturbo neurologico, e ripetere un attacco può portare all'evidenza di questo ematoma che si è formato e che, spingendo sul cervello, deve essere rimosso per evitare danni permanenti. Una domanda che vorrei fare a entrambi: ci sono stati, ovviamente, probabilmente sì, atleti che hanno dovuto abbandonare quel tipo di sport per i traumi provocati dallo stesso? Sì, assolutamente. Bisogna tener conto anche che nella traumatologia il continuo ripetersi di un gesto atletico può portare a un trauma cronico. Il trauma cronico, porto ad esempio nelle ginnaste, la iperflessione, iperestensione della colonna a lungo andare può portare a una lesione, si chiama spondilolisi, di una zona che è di collegamento fra la parte anteriore e la parte posteriore della vertebra. Questo porta a uno scivolamento del corpo vertebrale in avanti e quindi un'alterata dinamica della colonna, e questo lo si vede a lungo termine ed è proprio tipico delle ginnaste e del rugby. C'è un consiglio che lei darebbe magari anche alle famiglie che dicono no, ma facciamo fare ginnastica artistica, che poi bellissimi sport, per carità, però magari c'è un consiglio che magari c'è un fisico magari più mingerlino, un fisico magari meno elastico, per cui con magari più difficoltà nel... Il consiglio non dovrebbe venire da noi clinici, ma dovrebbe venire dall'allenatore che vede il soggetto, perché porto un esempio ma proprio estremo. Se ho un ragazzo o una ragazza che pesa 100 kg, è alto 1,70 m, non posso fargli fare la pallavolo, però c'è gente che continua e insiste a voler fare uno sport che non è adatto. Bisogna cercare proprio lo sport adatto, e questo lo deve capire soprattutto l'allenatore, ma senza aver remore nel dire no, non sei adatto a fare, magari sei adatto a fare il lancio del peso. C'è questa attenzione secondo voi, oppure? Non tanto, perché si tenta di accontentare tutte le famiglie, non neanche tutti gli atleti. Anche perché abbiamo sentito insomma dei numeri di tesserate, che è davvero importante, anche se lo dicevamo prima magari nella pausa, che la preoccupazione è proprio per quelli non tesserati maggiore, nel senso che sono magari meno controllati e quindi
insomma, con più rischi, ecco. Non posso che appoggiare quello che ha appena detto il collega. Il monitoraggio, l'attenzione all'atleta deve essere in primis degli allenatori, delle società sportive come società ovviamente, ma dell'allenatore in primissimo piano, perché è l'unica persona che, vedendo come l'atleta si muove, come svolge le proprie attività sportive, può giudicare se effettivamente è uno sport adatto alla persona e se questa persona è effettivamente capace di affrontare e sopportare gli stress dello specifico sport. Come dicevo prima, nel trauma cranico minore ci sono dei test che possono essere fatti per monitorare gli eventuali danni non evidenti, tipo dei markers biomorali, cioè delle proteine, degli enzimi che si accumulano nel sangue in seguito a un trauma, ma anche la valutazione dei micromovimenti, ad esempio degli occhi. Ci sono dei macchinari molto semplici che permettono di capire se a livello dei nervi cranici e a livello cerebrale c'è una anche minima sofferenza, perché cambiano subito le attività motorie della motilità oculare. Si vedono delle piccole irregolarità, ad esempio nel seguire gli oggetti, nel focalizzarli, e questi sono tutti elementi estremamente importanti per predire quello che potrebbe essere un rischio di danno maggiore. Che tutte le società sportive si possano attrezzare di queste apparecchiature lo vedo estremamente difficile, certo. Quindi il monitoraggio e l'attenzione devono essere veramente maniacali. C'è un'età, secondo voi, parlo soprattutto di bambini ovviamente, in cui è sconsigliato magari iniziare determinati sport che possono magari provocare, parlava prima insomma anche di cervello che può essere insomma in crescita e questo vale anche immagino per la colonna vertebrale. Ci sono magari un'età in cui sarebbe meglio magari che non rischiassero in alcuni sport, parliamo ma anche in giochi particolari, insomma, per cui secondo voi oppure no? No, è difficile dirlo, intanto perché ogni bambino, ogni giovane ha delle caratteristiche fisiche certo. uniche, per cui può essere più o meno predisposto a sport diversi. Io credo che, ripeto, sia sempre il buon senso dover guidare queste scelte. Il bambino può fare tutti gli sport che vuole, ma deve essere guidato anche nell'attenzione, nel modo con cui affronta determinate attività. Molto spesso facciamo sempre riferimento al rugby, visto che comunque è uno sport molto presente nelle nostre zone. Certo. E si inizia sempre con un gioco, non tanto con un'attività veramente agonistica, però anche là bisogna far capire all'atleta l'importanza di alcuni sintomi, di alcune avvisaglie, mai sottovalutarle, quello sì. Ecco, prima ci parlava di una patologia, quindi può esserci una patologia cronica di trauma sportivo? Sì, come dicevo prima, un esempio può essere anche l'ernia del disco. L'ernia del disco può essere una patologia cronica perché è legata a microtraumi continui. Facciamo riferimento ad esempio al rugby o altri sport da contatto che provocano delle piccole lesioni all'esterno del disco che ha un anello di contenimento un po' più rigido, ma queste piccole lesioni con il lungo andare possono confluire ed aprire una porta alla parte centrale del disco che è ernia e fuoriesce e quindi va a comprimere le strutture nervose. Un'altra possibilità è quella, ad esempio, nei sollevatori di pesi o nei lottatori che usano delle attrezzature, quindi utilizzano dei pesi continui e l'aumento continuo del peso che devono sollevare è costante, possono causare, a parte l'ingrossamento della vertebra che è fisiologico perché sotto stimolo si accumula, la vertebra diventa più grossa, però si aumenta anche la parte articolare e questa parte articolare cosa va? Va a chiudere i forami, si chiamano forami di coniugazione, cioè quelli dove escono le radici nervose e provocano una compressione nervosa e danno quella che si chiama stenosi
sterno-gilombare. Si porta oltre il limite a volte. Sì, si porta oltre il limite, ma questo è lo scopo dell'atleta agonista, portarsi oltre il limite. Il passaggio è critico, diciamo, dallo sport ludico, cioè quello che fa il ragazzino fino a una certa età, allo sport agonistico. Ma viene da sé che lo sport agonistico è uno sport che va oltre il limite. Purtroppo bene, cioè anch'io ho una figlia che ha cominciato prestissimo a fare l'attività sportiva, l'età dell'agonismo si abbassa sempre di più. Io da ex atleta ho cominciato a fare nuoto quando avevo 8 anni, ma adesso 8 anni è già tardi per fare questo tipo di sport, ad esempio. Quindi è lo stress che viene impresso anche ai genitori, nella mentalità del bambino, di cominciare sempre prima per raggiungere un risultato sempre migliore prima del previsto. Quanto sarebbe importante fare una rete, soprattutto con voi medici, professionisti e allenatori, per cercare magari di prevenire poi? Allora, sarebbe fondamentale, perché sicuramente la prevenzione è l'arma più potente che abbiamo. In molte città, anche qui vicino, si sono già istituiti degli ambulatori dedicati, ad esempio, al trauma cranico. Nel trauma cranico minore c'è un ambulatorio dedicato, per cui i bambini, gli adulti, anche gli anziani sono seguiti da questi ambulatori in modo specifico. La sinergia fra società sportive, allenatori, medici sportivi, ma anche ospedali, dovrebbe essere il percorso fondamentale per qualsiasi attività sportiva, perché purtroppo sempre di più si vedono gli esiti della cattiva gestione degli atleti fin dalla primissima età. Che poi si rovinano purtroppo molto precocemente, purtroppo. Le carriere agonistiche, insomma, esatto, di determinati esatto. atleti a certi livelli. Qual è il trauma che maggiormente ha visto negli ultimi anni? Il trauma da compressione, cioè come qualità di danno, come... Sì. Con il parapendio purtroppo abbiamo... Di cui la nostra zona purtroppo abbiamo in estate sì, abbiamo diciamo, raccolto un discreto numero di casi di lesioni vertebrali anche gravi, insomma, sì, purtroppo. E anche in quel caso purtroppo molte volte il parapendio viene fatto anche da persone, forse da atleti magari non così esperti, abbiamo sentito, insomma. Oddio, cioè, spero proprio di no, perché il parapendio, cioè, implica una certa conoscenza anche delle correnti d'aria, quindi spero che abbiano un po' di cognizione di causa. Cognizione sì, però molte volte magari abbiamo visto, insomma, noi in estate vediamo purtroppo, e lo dobbiamo anche raccontare, troppi incidenti. Quello che preoccupa un po' è chi si improvvisa atleta all'ultimo momento e, non so, si compra una mountain bike, va in montagna, scende, fa le discese e cade rovinosamente su un albero o su un dirupo, insomma, quelle sono le cose. Però per altre cose io non mi sentirei di sconsigliare una famiglia sport, certo, di non fare uno sport. No, anzi, perché lo sport fa bene per tutto. Sì. Però insomma, ecco, l'attenzione è quello che noi vogliamo oggi sottolineare, l'attenzione. Certo, anche perché poi le tecniche di allenamento attuali sono completamente cambiate, si ha uno sviluppo muscolare che è 10 volte maggiore rispetto a... Che è una buona cosa questa? Porca miseria, ovviamente, ovviamente sì. Cioè, ecco. Quindi è diciamo che il muscolo fa da contenitore e quindi riduce un po' anche l'impatto sulle cadute. Ecco, noi appunto in questa puntata vogliamo mettere in risalto un po' l'importanza dello sport, ma anche l'importanza di prestare la massima attenzione quando si pratica uno sport, perché ogni sport, che sia, ce ne sono alcuni, come abbiamo detto prima, sicuramente che rischiano maggiormente, però in tutti gli sport
il pericolo c'è, ecco. Assolutamente. Parliamo di sport, ma potremmo parlare anche di cose invece più occasionali che sono anche peggiori a volte. Guardi, lo sport personalmente ritengo che sia un'esperienza comunque fondamentale per tutti i bambini ed è necessario perché fa bene alla salute, perché aiuta a mantenersi sani più a lungo. Va fatto con cognizione di causa. Non tutti possono fare tutti gli sport, la selezione deve esserci, l'attenzione soprattutto negli anni di crescita deve essere molto scrupolosa. Torniamo all'attenzione e forse anche alla preparazione, quindi alla consapevolezza anche dei preparatori atletici e degli allenatori. Che non sempre ci sono, che però. Non c'è. E che non sempre ci sono come preparatori atletici, a volte, sono, certo. A parte a livelli, ovviamente parliamo di livelli importanti, ci sono, però magari in sport o in categorie meno... È un'attività che viene surrogata dall'allenatore. Il problema è che non sempre questi allenatori sono anche preparati per affrontare questo tipo di preparazione. E diciamo perché sono traumi vertebrali o traumi cranici che possono avere conseguenze davvero molto gravi se non presi, insomma... Diciamo che forse nei paesi dell'est la preparazione dell'allenatore era decisamente più avanti non anni fa, attualmente adesso. No. Però anni fa i paesi dell'est erano molto più avanti. Un famosissimo libro di tecnica di allenamento di un autore russo che era Zachowski, risale addirittura ai primi anni 50 ed è tuttora utilizzato da alcuni allenatori, quindi faccio tanto di cappello insomma, a queste situazioni. Certo è che, insomma, che tanto si è fatto, bisogna dire, anche nella prevenzione, perché con l'utilizzo non so, faccio per il casco, ad esempio il casco della moto, nelle gare di motociclismo è cambiato perché sono cambiati i materiali, quindi è più sicuro. Certo. Poi è stato istituito il guscio spinale, cioè una specie di protezione a livello della spina dorsale, è stato inventato il giubbotto con l'airbag, quindi quando l'atleta... Servono, mi scusi, mi viene questa domanda, questi che alcuni dicono questi giubbotti e con gli airbag... Beh, oddio, adesso non è di uso comune, però si è visto insomma, che il motociclista quando perde il rapporto con la sella scatta automaticamente, si gonfia l'airbag, quindi limita i danni della caduta. Insomma. Anche, faccio un altro esempio banalissimo. I vari comuni che abbiamo nei litorali nostri, il divieto di tuffo dal pontile fatto da atleta o da non atleta. Quante volte purtroppo accadono, le abbiamo Quindi, visto. diciamo che è stato fatto tanto nella prevenzione, bisogna lavorarci ancora. C'è un po' una cultura ancora forse. Ma diciamo che se non parliamo di sport. Se organizziamo tramite ad esempio l'ordine dei medici o altre federazioni un incontro dove si possa discutere e anche parlare di certe linee guida, forse sarebbe... Questo sarebbe forse una delle cose più importanti, riuscire a diffondere poi... Non più tardi di pochi giorni fa c'è stato un convegno sul trauma e lo sport invernale a Bolzano e sono stati intervistati degli sciatori professionisti e dei giocatori di hockey professionisti a livello nazionale. E il discorso dell'airbag è saltato fuori perché avere un giubbotto che si gonfia nel momento di una caduta da molti di questi viene visto come un forte aiuto. E sicuramente le case produttrici per esempio dei caschi sono molto incentivate e stimolate a sviluppare prodotti sempre più performanti, sempre più protettivi. Quindi c'è un'attenzione sicuramente anche da parte dell'industria in questo settore, ma soprattutto c'è e sempre di più consapevolezza negli sportivi. E che è la cosa fondamentale. C'è un caso, senza ovviamente violare nessuna privacy, un caso particolare che le è rimasto impresso di un atleta? Una sciatrice che dopo una caduta in allenamento apparentemente banale
per qualche giorno ha avuto un po' di mal di testa. Ha continuato a fare allenamenti e a un certo punto si è resa conto, dopo pochi giorni, che questo mal di testa diventava sempre più forte e non le passava più. È stata a casa, è stata a riposo per un po', ha ricominciato a fare un'attività graduale finché non si è resa conto che, riprendendo gli allenamenti, questo mal di testa non le veniva. Però è successa una cosa particolare. Gli allenamenti venivano fatti su piste che avevano una durata media di una quarantina di secondi e lei faceva questi percorsi senza nessun problema. Si è finalmente decisa a tornare a fare competizioni. Le competizioni però durano dai 50 secondi al minuto, quindi un po' di più di quelle che sono le gare che si fanno in allenamento. Dopo la prima gara è arrivata al traguardo e non si ricordava gli ultimi 300 metri della pista, completamente. Non sapeva come aveva fatto ad arrivare alla fine. Il risultato è stato: non aveva ancora smaltito il trauma subito e quindi aveva bisogno di più tempo per recuperare. E questo l'ha tenuta fuori dall'attività agonistica per oltre 3 mesi. E qui torniamo all'importanza di rispettare determinati tempi di non sottovalutare certi segni. Sì, sì, sì. E proprio per questo le dicevo, ci sono dei sistemi purtroppo di uso attualmente aneddotico, sicuramente utilizzati in molti sport a livello professionistico, a livello amatoriale ancora non esiste niente. E torno allora a quello che diceva il dottor Zanatta, quanto sarebbe fondamentale riuscire a parlare e a far capire e a spiegare alla gente, non solo alle società sportive, l'importanza di questi consigli linee guida da adottare. Altrimenti il colloquio è sempre una cosa ben vista, è il monologo che non porta a nulla. È ovvio che insomma, è difficile ovviamente organizzare con le federazioni sportive, perché mi immagino che riuscire a organizzare con il nuoto, con il rugby, però magari con i maggiori sport. Con i maggiori sport, quelli più importanti, forse sia decisamente utile. Insomma. Però secondo me non dovrebbe partire da noi, ma o parte dalla nostra organizzazione, che è l'Ordine dei Medici, e dalle società sportive. Perché poi sono loro che devono avere cura dei propri atleti, perché c'è una resistenza che purtroppo è comprensibile per certi aspetti. La società sportiva ha bisogno di avere atleti in forma, efficienti. Provi a pensare a una squadra di calcio che perde magari per 3 mesi i giocatori di punta a livello di Serie A, ma Serie B, Serie C. Spesso non se lo possono permettere, e quindi anche da parte di molte società sportive c'è una certa reticenza nell'affrontare questo problema, proprio perché per loro rischia di essere un danno anche economico. Ci vuole una sensibilizzazione che si sta sicuramente creando, però passi ce ne sono ancora molti da fare. Ma tantissimi, ancora tanti. Anche perché, ripetiamo, poi si rovinano atleti, persone, perché poi la vita dell'atleta è molto limitata nel tempo, perché nella maggior parte degli sport entro i 30 anni poi smettono di fare l'attività, e quello che sono gli anni dopo. Le lesioni che rimangono comunque. Esattamente, quello che resta dopo. Un'ultima domanda anche a lei, se ha un caso che le è rimasto particolarmente impresso, immagino come traumi cranici, anche traumi vertebrali. Nel caso del trauma spinale, non è che ci sia qualcosa di subdolo, è raro che o troviamo subito la lesione, oppure, però un caso un po' particolare è un ragazzo che si faceva sollevamento pesi, che è caduto con il peso e si è fratturato l'ultima vertebra lombare, e con per fortuna minima lesione nervosa l'abbiamo operato e abbiamo messo un sostituto del corpo vertebrale, e dopo qualche mese, sono 7-8 mesi, ha ricominciato a fare il sollevamento pesi come se non fosse accaduto nulla.
No, ma è bello che ci ha mandato dei video. Contento, soddisfatto. Non tanto magari il chirurgo che non è tanto contento, però con la ripresa quasi completa dell'attività. Ecco, questa è l'importanza, nel senso di riuscire a capire. No, questo ci viene in aiuto, sì, tutta la tecnologia nuova che abbiamo, insomma. Certo. Anni fa sarebbe stato impensabile. Noi siamo quasi alla fine, la cosa che volevo chiedervi per chiudere, abbiamo aperto con le Olimpiadi ormai alle porte e con il fatto che tutti gli ospedali ovviamente sono in allerta e insomma immagino saranno giorni e giorni, 24 ore al giorno. Che cosa vi aspettate? E che cosa... Spero niente. No, niente sicuro. Che tutti si divertano. No, questo è fondamentale. Purtroppo però sono sport, l'abbiamo visto, sono Olimpiadi, insomma si porterà al massimo. Sì, però non mi sembra che statisticamente ci siano, anche guardando le altre Olimpiadi, ci siano stati grandi... Sì, cioè confidiamo. L'incidenza dei traumi fortunatamente è un'incidenza bassa. Consideri anche che per quello che sarà l'impatto sulla sanità veneta e anche lombarda, per la verità, sì. Credo che non sarà così eclatante, anche perché l'atleta professionista svizzero, se si fa male, viene portato direttamente in Svizzera. Certo. Ecco, quindi sì, ecco, sicuramente qualcosa ci sarà, non pensiamo che sarà un impatto così devastante, assolutamente. Io ringrazio davvero Giuseppe Canova per essere stato con noi, grazie e Roberto Zanatta, sperando che davvero questi consigli, queste cose vengano prese in considerazione e si spera davvero che si possano fare passi in avanti anche per capire l'importanza di non sottovalutare determinati traumi. Grazie davvero. Grazie a lei. Io ringrazio anche i registi Alessandro Granziera e Tony Paul per averci seguito fin qua. A me non rimane che darvi appuntamento per la prima edizione a domani. Grazie davvero per averci seguito, arrivederci.